ecco sto gallo con sto gallo come puoi scappo a casa come posso scappo a casa come posso mi metto in libertà e bevo la madre di tutte le bevande l'acqua water la madre di tutte le bevande che molti non rispettano i vedi che prendono stacqua con sto bicchiere plastica l'acqua se tu la sai la metti a mestiere è una bevanda metteci una pezza qua va a fare la comparazione con una sprite l'acqua tonica l'acqua bicchiere giusto limone in quantità di quelli belli grossi ghiaccio che la rende ghiaccia che spacca i denti ma è come è come è come la job l'acqua se batte e te la devi dire tutto addosso quando devi perché acqua non fa male non fa danni e acqua limonosa limonata fantastica con il giusto bicchiere bello macizzato dal ghiaccio ti fa venire solo a guardarlo è il bicchiere plastica maschera il bicchiere maschera non ti fa vedere che c'è dentro è peggio davvero la pressione ti devi far bagno l'acqua è come l'erbo già non si batte secondo te sto male oggi alla派 è come l'erbo già cosa all'erbo già non si batte secondo te sto male Grazie.